Ciao a tutti, io sono Mirko e oggi vediamo questa videocamera per droni FPV. Si tratta della Runcam Phoenix Oscar Edition, se volete acquistarla trovate il link e i coupon di sconto in descrizione. All'interno della confezione troviamo la videocamera, un adattatore per alloggi standard, un cavetto, le viti per il collegamento ed il manuale di istruzioni. Vediamo ora le specifiche tecniche di questa videocamera FPV. Il sensore è un CMOS da 1/3. La risoluzione è da 1000 TVL. Possiamo scegliere il formato tra 4/3 e 16 noni direttamente dalla videocamera, così come possiamo scegliere se usarla con lo standard NTSC o PAL. La lente ha filettature M12 e possiamo sceglierla da 1.8 o da 2.5 mm. Possiamo visualizzare a schermo la tensione della batteria, la firma e il tempo di volo. La tensione in ingresso può essere compresa tra 5 e 36 volt. Il consumo di corrente è di 220 mA a 5 V e di 120 mA a 12 V. Le dimensioni sono quelle delle microcamere, ovvero 19 x 19 mm. La profondità è di 20,4 mm. Il peso è di 8,9 grammi. Tra il corpo e la scheda abbiamo questa protezione in gomma a piuma che tiene il sensore della videocamera al riparo dalla polvere, soluzione che ormai sembra essere adottata da tutte le videocamere in commercio. Sul retro abbiamo un unico connettore per tutte le connessioni: alimentazione, terra, segnale video, sensore della batteria, GTX e MRX. In particolare i pin GTX e MRX hanno una doppia funzione: possiamo collegarci un joystick per l'USD o collegare direttamente i fili nella UART del flight controller. In entrambi i casi avremo accesso al menu della videocamera per regolare le impostazioni, ma collegando la videocamera direttamente al flight controller la configurazione risulterà essere molto più pratica. Infatti in questo modo non dobbiamo collegare il joystick per l'USD ma facciamo tutto via radiocomando. A tal proposito il radiocomando che utilizziamo non è rilevante, può essere una Taranis, una FlySky o quello che avete. Per utilizzare questa caratteristica è necessario avere come firmware Betaflight 3.3 o superiore o KISS versione RC36 o superiore. Il collegamento con il flight controller è molto semplice, individuiamo una porta UART con RX e TX e colleghiamo i due fili della videocamera. Come sempre RX e TX vanno collegati incrociati, quindi RX della videocamera con TX del flight controller e TX della videocamera con RX del flight controller. I fili che rimangono li colleghiamo come al solito, alimentazione, terra e segnale nei rispettivi pad. Se volete visualizzare la tensione della batteria a schermo individuate un pad VCC o VBAT, altrimenti se questa caratteristica non vi serve potete rimuovere il filo. Su Betaflight individuate la porta UART dove avete collegato la videocamera ed in periferiche attivate Camera Runcam Control. Ora colleghiamo la videocamera per vedere tutte le impostazioni dell'USD. Adesso non ci rimane che uscire e procedere per un test di volo. Per concludere devo dire di essere rimasto molto colpito dalla qualità di questa videocamera e purtroppo il DVR non rende giustizia all'ultimo lavoro svolto da Oscar Liang. Lo stesso Oscar ci dice che le impostazioni di questa videocamera sono studiate per il volo diurno, quindi tenetelo in considerazione se di solito volate in condizioni di scarsa luminosità. A mio parere questa Phoenix è perfetta per chi è alla ricerca di una cam FPV pronta all'uso. Infatti la maggior parte delle videocamere, seppur di ottima qualità, con le impostazioni stock non rendono mai al 100%.
Quindi se non avete tempo per trovare il setting migliore e non sapete come muovervi all'interno delle impostazioni delle videocamere, sicuramente questa Runcam Phoenix è da prendere seriamente in considerazione. A tal proposito, la caratteristica di poter cambiare le impostazioni direttamente da Word risulta essere superflua. Secondo me potete anche non collegare i fili, dato che difficilmente migliorerete ulteriormente la qualità di questa cam. Questa era la mia recensione della Runcam Phoenix Oscar Edition. Grazie per aver visto il video, non dimenticate di iscrivervi al canale e di mettere mi piace. Se volete supportarmi vi ricordo di acquistare questo o altri prodotti attraverso i miei link affiliati, trovate l'elenco in descrizione. Potete supportarmi anche su Patreon cliccando il link a fine video.